Buongiorno a tutti, oggi parliamo della Final Cartridge 3 o della Final Cartridge 3 Plus se volete dirla all'inglese, che mi è stata regalata da Stefano Spiaci. The Final Cartridge 3 Plus è una cartuccia che è stata commercializzata nel 1987. Si collega alla porta d'espansione del Commodore 64 e 128. Questa è una replica che è possibile acquistare e costruire tutt'oggi. La caratteristica più particolare è l'interfaccia grafica con puntatore a freccia, spostabile tramite tasti cursore, joystick e, udite udite, anche dal mouse. Mitico! No, l'interfaccia grafica non è questa. È questa. No! I vari programmi vengono eseguiti all'interno di finestre grafiche, proprio come accade nei moderni sistemi operativi per computer. The Final Cartridge 3 Plus offre diverse funzionalità, tra cui un fast loader per caricare velocemente i programmi e i giochi, nonché un freezer per congelare un programma o un gioco e salvarne lo stato. Oggi vediamo come procurarsi il circuito stampato dell'interfaccia, come saldare tutti i componenti elettronici e come programmare la EEPROM tramite l'economico programmatore TL866 2 Plus. Faremo solo una breve prova della cartuccia alla fine del video, giusto per provare se l'abbiamo costruita bene. Mostrerò tutti i dettagli del funzionamento in un altro video, per cui vi suggerisco di iscrivervi al canale e attivare la campanella delle notifiche. Iniziamo dal circuito stampato e dalla lista dei componenti. Se cercate sul sito di PCBWay trovate la replica del circuito stampato della The Final Cartridge 3 Plus, già pronto. Trovate anche i file binari per programmare la EEPROM. Iniziamo a scaricarli, li useremo dopo. Più in basso trovate anche l'elenco dei componenti elettronici che potete acquistare online o in un negozio di elettronica. Io li ho acquistati nel negozio di elettronica del mio paese. Nell'elenco dei componenti è indicato un solo zoccolo a 32 poli, quello della EEPROM, ma suggerisco di montare anche gli altri circuiti integrati sugli zoccoli per una migliore manutenzione dell'interfaccia. Durante il montaggio parleremo anche di quale modello di EEPROM scegliere. Proviamo a simulare l'acquisto del circuito stampato su PCBWay. Si può notare che la quantità minima di acquisto è 5 pezzi, ma se apriamo la tabella di comparazione dei prezzi, vediamo come il costo di 10 pezzi sia identico a quello di 5. Relativamente al trasporto, le spese di spedizione verso l'Italia variano a seconda del corriere utilizzato, così come anche il tempo di consegna. Nel mio caso sono stato fortunato, infatti il circuito stampato mi è stato donato da Stefano Spiaci. Con tutti i componenti a disposizione possiamo iniziare a montare The Final Cartridge 3 Plus. In un precedente video avevo già spiegato come saldare componenti elettronici sul circuito stampato in tutta sicurezza. Abbiamo visto tutti gli strumenti necessari, come scegliere la temperatura del saldatore e come pulire lo stampato dopo il montaggio. Oggi non ripeto nel dettaglio tutti quei concetti. Se vi siete persi quel video, metto il link in descrizione. Iniziamo il montaggio dei componenti più bassi, i diodi al silicio 1N4148. Attenzione che sono componenti polarizzati, per cui dovrete orientare la fascia nera, corrispondente al catodo, come indicato sulla serigrafia del circuito stampato. Dopo aver saldato i diodi, possiamo tagliare l'avanzo del reoforo con un tronchesino.
Ora ci viene comodo un avanzo di reoforo per il ponticello. Infatti The Final Cartridge 3 Plus accetta due tipi di EPROM, la 27C020 a 32 pin e la 27C512 a 28 pin. Essendo la memoria con 32 pin, la 27C020, 4 volte più capiente di quella 28 pin, la 27C512, utilizzeremo questa. La EPROM 27C020 può contenere anche delle applicazioni che la EPROM meno capiente non ha. Pertanto salderemo il reoforo come fosse un jumper, tra il piedino centrale e quello a sinistra del selettore, in modo da rendere il PCB compatibile solamente con le EPROM a 32 piedini. In alternativa al reoforo è possibile utilizzare un pinstrip a 3 poli con jumper di cortocircuito per la selezione del tipo di EPROM. Dopo aver saldato il cavallotto, possiamo tagliare l'avanzo del reoforo. Passiamo ora al montaggio delle resistenze. Sulla serigrafia del circuito stampato ci sono scritti i valori delle resistenze da montare. Dobbiamo inserire il resistore rispettando il valore corretto, non importa l'orientamento, ma io preferisco comunque orientare le resistenze da un unico lato per migliorare l'estetica del circuito stampato. Quando montiamo i resistori, ma anche gli altri componenti, cerchiamo sempre di tenerli belli aderenti al PCB. Saldiamo e tagliamo l'avanzo dei reofori. Ci sono altre due resistenze da montare. Anche ora, dopo averle inserite nella posizione corretta, le saldiamo e accorciamo i terminali. È venuto il momento degli zoccoli dei circuiti integrati. Ne inseriamo uno alla volta, orientando la tacca di riferimento come indicato sulla serigrafia del circuito stampato. Non saldiamo subito tutti i piedini, ma solamente due agli estremi opposti. Questa tecnica ci consente di raddrizzare lo zoccolo tenendo aderente al circuito stampato. Premendo lo zoccolo verso il PCB, mentre scaldiamo uno alla volta i due pin, lo zoccolo si avvicina e aderisce al circuito stampato. Solo quando lo zoccolo è posizionato bene, possiamo procedere a saldare tutti i restanti piedini. Ripetiamo questa operazione per tutti i 6 zoccoli, incluso quello a 32 piedini. Solo per gli zoccoli ci sono ben 112 piedini da saldare.
Saldiamo ora il LED. L'ho acquistato di colore blu per svecchiare un po' l'aspetto della cartuccia. Potete comunque utilizzarlo del colore che più preferite. Cerchiamo di montarlo dritto. Il LED è un componente polarizzato e deve essere montato seguendo l'orientamento indicato sul circuito stampato. Teoricamente, il terminale più corto del LED, così come la parte più piatta del corpo del LED, indicano il terminale negativo. Se siete in dubbio, potete comunque collegarlo da un alimentatore a 5 volt con una resistenza da 1 kΩ in serie, per vedere da quale verso si accende. Il LED è un componente delicato, attenzione a non sostare troppo sui reofori con il saldatore. Dopo aver saldato il LED, tagliamo l'avanzo dei reofori con il tronchesino. Ormai non manca molto. Montiamo e saldiamo i due pulsanti angolati. Io ho preso due pulsanti con il pippolo centrale corto, il perno intendo, perché non ho intenzione di inserire la cartuccia in alcun contenitore. Esistono anche dei pulsanti con il perno più lungo, proprio per passare attraverso lo spessore di un contenitore plastico. Se i terminali dei pulsanti sono troppo lunghi, dopo la saldatura conviene accorciarli per portarli al livello dei reofori degli altri componenti. Ci sono ora due condensatori elettrolitici da montare. Purtroppo non sono riuscito a trovare quelli a basso profilo, l'impatto estetico sarebbe stato migliore. I condensatori elettrolitici sono componenti polarizzati e vanno montati seguendo l'indicazione sul circuito stampato. In genere, sui condensatori elettrolitici viene evidenziato il terminale negativo, mentre sulla serigrafia del circuito stampato della The Final Cartridge 3 Plus è stranamente indicato il terminale positivo. L'importante è non fare confusione. Il terminale negativo del condensatore va montato sulla piazzola opposta a quella del positivo. Hai capito? Sì. Abbiamo finito, il montaggio è terminato. Prima di inserire la cartuccia nel mio prezioso Commodore 64 faccio alcune prove. Lo so, forse sono troppo prudente, ma conoscete le leggi di Murphy, vero? Innanzitutto, senza inserire gli integrati, proviamo ad alimentare la cartuccia a 5 volt, come farebbe il Commodore 64, ma tramite un alimentatore, in modo da verificare che non ci siano piste di alimentazione in cortocircuito. Nel qual caso, l'alimentatore andrebbe in protezione. Poi, proviamo a verificare con il tester che la tensione a 5 volt arrivi effettivamente ai piedini di alimentazione dei vari circuiti integrati. Sempre senza integrati inseriti, proviamo se il LED si accende, applicando i 5 volt prima della resistenza di limitazione della corrente. Sembra tutto a posto. Possiamo procedere a pulire il circuito stampato dai residui di flussante della saldatura. Utilizziamo alcol e uno spazzolino da denti. Possiamo anche utilizzare uno straccio che non lascia peli. Ripetiamo la pulizia tutte le volte necessarie, fino a quando il circuito stampato non risulta più appiccicoso. Diamo un'ultima controllata al circuito stampato e... Lo sapevo! Manca un cazzo di condensatore, maledetto! È come quando cucini la pasta e ti accorgi solo dopo che l'hai servita che non hai buttato il sale nell'acqua. Il condensatore ceramico non è polarizzato e possiamo inserirlo nel verso che preferiamo.
Ripuliamo ancora lo stampato, in particolare le saldature dell'ultimo condensatore inserito. Ed ecco qui finalmente il circuito completato. Questa volta lo abbiamo completato per davvero, per cui possiamo inserire circuiti integrati negli zoccoli. Pieghiamo leggermente i piedini dei circuiti integrati, in modo che si inseriscano nei contatti degli zoccoli. Attenzione alla polarità, indicata da una tacca sul circuito integrato, sullo zoccolo e sulla serigrafia del circuito stampato. Questa è la EEPROM già programmata che mi ha donato Stefano Spiacci. Come promesso, vi faccio vedere come programmare la EEPROM. Andiamo sul PC e recuperiamo il file compresso contenente i binari che abbiamo scaricato prima da PCBWay. All'interno, oltre ai manuali dell'interfaccia, troviamo anche due cartelle con i nomi delle EEPROM. Come spiegavo prima, ho scelto la 27C020 perché ha 4 volte più memoria rispetto alla 27C512. Sostanzialmente ci stanno anche le applicazioni, che poi troviamo nel menu della The Final Cartridge 3 Plus. Estraiamo il file tfcplus.bin che dobbiamo programmare nella EEPROM. In un prossimo video mostrerò come installare software di programmazione XG Programmer a corredo del programmatore TL8662 Plus. Spiegherò anche nel dettaglio come utilizzare il programmatore. Oggi ci limitiamo a programmare la EEPROM della The Final Cartridge 3 Plus senza troppe spiegazioni tecniche. Apriamo il software del programmatore XGEQ Programmer. Il programmatore TL8662 Plus è già collegato al computer tramite la porta USB. Andiamo su Select IC e scegliamo la EEPROM 27C020. Ce ne sono di diversi produttori, la mia è prodotta dalla Texas Instruments. Scelgo la TMS 27C020 con contenitore DIP32. Clicchiamo sull'icona Load e scegliamo il file tfc3 bla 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 bla, insomma quello che abbiamo scaricato ed estratto prima. Lasciamo inalterate le impostazioni mostrate nella finestra Options. Il file binario si carica e ne possiamo vedere il contenuto nella tabella. Lasciamo le impostazioni standard di tensione di programmazione, corrente, eccetera. Per avviare la programmazione della EEPROM clicchiamo su Prog. Il software ci mostra come posizionare la EEPROM sullo zoccolo. Leo ci aiuta ad aprire lo zoccolo e a posizionare correttamente la EEPROM. Ovviamente la EEPROM deve essere vuota. Queste EEPROM con finestra trasparente si possono cancellare con una lampada a raggi ultravioletti. Attenzione a inserire la EEPROM nel verso corretto, indicato dalla tacca sul corpo. Se è tutto a posto, possiamo richiudere lo zoccolo e avviare la programmazione premendo il pulsante Program. La programmazione della EEPROM dura più di un minuto. Al termine, il software effettua la verifica. Se è tutto a posto, viene mostrato un messaggio di successo. Possiamo coprire la finestra della EEPROM con del nastro isolante scuro per evitare che la luce possa deteriorare il contenuto che abbiamo appena programmato. Perfetto! Inseriamo la EEPROM sullo zoccolo dell'interfaccia The Final Cartridge 3 Plus, prestando attenzione all'orientamento indicato dalla tacca sul corpo dell'integrato. Io inserisco quella che mi ha regalato Stefano Spiacci, ma è equivalente a quella che abbiamo appena programmato. Prima di premere la EEPROM, attenzione ad inserire correttamente tutti i piedini nei contatti dello zoccolo. Se non prestate attenzione, alcuni piedini potrebbero piegarsi. Ed ecco la nostra bella interfaccia The Final Cartridge 3 Plus completa e pulita. A me sembra venuta molto bene. Che ne pensate? Fatemelo sapere nei commenti. Perdonatemi l'ultima precauzione prima di inserire l'interfaccia nel Commodore. La provo nuovamente con il tester.
Verifichiamo che non ci siano le piste dell'alimentazione in cortocircuito dopo aver montato tutti gli integrati negli zoccoli. Ok, inseriamo The Final Cartridge 3 Plus nella porta di espansione del Commodore 64. Ovviamente questa operazione va effettuata quando il computer è spento. Accendiamo? Funziona! Possiamo provare velocemente vari menu con il joystick. Mostrerò tutti i dettagli del funzionamento della The Final Cartridge 3 Plus in un altro video. Spero che anche questo tutorial vi sia stato utile. Per essere avvisati quando pubblicherò altri video, esperimenti e recensioni relativi ai retrocomputer e all'elettronica vintage, vi invito a iscrivervi al canale YouTube e attivare la campanella delle notifiche. Un saluto da Amedeo Valoroso. E anche da Leo.